Non è una strada facile, questo l'abbiamo sempre saputo, però tutto il terreno recuperato non si perderà mai più. 18 regioni su 20 comunque chiedono o hanno l'autonomia. Avanti pianissimo, ma indietro non si torna. A 800 giorni esatti dal referendum dei Veneti, come segna anche il counter dei nostri telegiornali, sembra questa la sintesi della battaglia autonomista che nel 2019 ha visto improvvise fughe in avanti e altrettanto veloci docce gelate. Uno stop and go continuo. Prima la partita interna al governo 5 Stelle Lega, con ripicche divenute ormai quotidiane, e lo stallo provocato da alcuni ministri pentastellati, poi con l'esecutivo Conte bis, i nuovi impegni del ministro agli affari regionali Francesco Boccia, al quale il 23 settembre scorso a Venezia è stato consegnato un documento di 83 pagine, 4 capitoli in tutto in cui si spiegava la proposta del Veneto per l'autonomia differenziata, Veneto che ribadisce la linea puntando a tutte e 23 le materie chieste con il referendum del 22 ottobre 2017. Seguono incontri bilaterali allargati fino al 28 novembre, quando la conferenza Stato-Regioni dà l'ok al documento quadro con la definizione dei livelli essenziali da garantire nelle prestazioni su tutto il territorio nazionale. La strada sembra in discesa, ma un vertice di maggioranza frena la corsa del testo verso il Consiglio dei Ministri, suscitando l'ira dello stesso Zaia contro Italia Viva di Renzi e 5 Stelle, ma la partita va giocata giorno per giorno. Noi andiamo avanti con la partita dei lavori, preparatori, lavori che sono conclusi dal punto di vista proprio formale, tanto è vero che abbiamo presentato la bozza di contratto l'intesa. Dall'altro il tavolo tecnico a livello nazionale è ancora aperto. Insomma, niente autonomia sotto l'albero di Natale dei Veneti per il terzo anno consecutivo. Adesso si guarda ai nuovi incontri romani, uno in particolare è già fissato. Abbiamo capito da quello che si dice che dopo la verifica di maggioranza che avverrà a metà gennaio, la prima partita che prenderanno in mano, ci dicono, sarà quella dell'autonomia. Staremo lì a vigilare finché questo accada.